leggo da breve storia del mio silenzio l'inizio di questo libro ho quattro anni e vedo mia madre in cima alla scala che lucide il lampadario d'ottone strofina con l'ovatta imbevuta di sidor ma lo fa con troppa calma per essere alla vigilia di natale è in ritardo sulle pulizie come sempre quel tempo non va spiegato mio padre girò solo intorno e non muove un dito guarda contempla misura occhio in questo disordine sento dire fra poco avremo sorellina quando domando io mia madre appoggia il sidoro sul ripiano e con la mano indica 5 gennaio febbraio marzo aprile e maggio ancora ce ne vuole tranquillizza e riprende a lucidare se viene e non ci trova ci troverà ci troverà io non ricordo cosa sia accaduto tra l'annuncio dato la vigilia di natale e la caldissima notte di maggio in cui mia sorella è nata so solo che i miei genitori hanno continuato a parlarmene dicevano che ero stato io a chiedere a gesù mandagli presto una compagnia e gesù mi aveva ascoltato io aspettavo e contavo siamo a maggio quando arriva maggio mi trovo dei nonni paterni vengono a chiamarmi e mi portano a casa nella stanza da letto dei miei genitori mia madre carezza un groviglio di stoffa bianca vuole che mi accosti ma le gambe sono pezzi di legno più lei insiste più io voglio di sparire le sue braccia stringono un'altra creatura il mondo non appartiene più a me non dico nulla mi volto e scappo dai nonni sorellina non è arrivata qui il mondo è rimasto intatto nonna è la prima a raggiungermi io cerco di parlare ma la voce rimane sepolta mi sforzo faccio un respiro riprovo non c'è modo di spingerla fuori non è spaventata scendono a lei le lacrime non a me quel giorno il giorno in cui gesù ha ascoltato le mie preghiere le parole si fanno nemiche e io inizio a provare il loro male che è una specie di voragine di cui non si vede il fondo la storia del mio silenzio incomincia così che si vede il fondo la storia del mio silenzio incomincia così che si vede il fondo la storia del mio silenzio incomincia così che si vede il fondo la storia del mio silenzio incomincia così